ecco il gatto delle nevi rosseggiante il rantic con la gomma dura come il mio uccello quasi stenta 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 ad avanzare mentre la beta se guardate le tracce guardate le tracce della vita lo guardate il mio uccello è scampito faccia un po' più siano in corsa va in tre va indietro piano vai un po' più indietro carica il dietro e poi gli dai un po' in terza eh devi arrivare un po' lungo va un po' più indietro va un po' più indietro